4, 3, 2, 1, vai, 50, a segnale rovescio, destra piena, 50 sinistri, per destra 1, ripeto, per destra 1, e sinistra 2, sinistra 2, è uscito, è uscito, va 50 destri, sinistra veloce coperta, per destra piena, 50, alle zebbre, destra 2, ripeto, destra 2, per sinistra 2, lunga gira, 2, lunga gira, vai, destra piena, per sinistra veloce, e destra veloce, 40, alle canne, sinistra veloce, per attenzione, alle zebbre, destra 2, ripeto, alle zebbre, destra 2, e destra veloce, 30, alle zebbre, ripeto, sinistra 2, pulito, ripeto, pulito, vai, destra piena, risulta sinistra 2, al ponte, per destra veloce, sfiora, 30, sinistra veloce, sfiora, per allo specchio, destra veloce, e due tempi, lunga, 1, e 2, 40, destra piena, per sinistra piena, per destra piena, e sinistra 3, al ponte, ripeto, al ponte, per destra piena, lunga, 100, segnale rovescio, sinistra 3, per destra piena, taglia, ripeto, destra piena, taglia, e al palo, sinistra piena, per sacrifica, destra piena, e sinistra piena, per destra veloce, lunga, 40, destra veloce, coperta, per sinistra piena, 50, ritardo, sinistra veloce, per destra piena, e 50, rail, destra piena, lunga, 2, tempi, per sinistra veloce, al bar, 70, sinistra, sinistra veloce, per ritarda, sinistra 3, diventa 2, ritarda, sinistra 3, diventa 2, al ponte, 40, e alleza per destra 2, gira molto, gira molto, sinistra 3, bravo, sinistra 3, e destra piena, vai 300, tieni giù, per destra piena, per sinistra piena, a 70 destri, per Shigan, entra destra, e in uscita piega destra, destra piena, 50, allo specchio, destra 3, 2 tempi, stai sotto, 1, 2, 40, stai destra, per sinistra 1, in destra 1, spigoli, ripeto, sinistra 1, in destra 1, spigoli, vai 50, sinistri, ritardo, destra veloce, per sinistra veloce, coperta, 70, anticipa destra, sinistra veloce, per ancora sinistra veloce, per destra veloce, per sinistra, 3 coperta, 3 coperta, 50, destra piena, tiri giù, per sacrifica destra veloce, occhio, sacrifica destra veloce, per anticipa al rail, sinistra veloce, vai 100, e al rail rosso, destra piena, 50, sacrifica destra veloce, per sinistra 3, e destra veloce, 50, ritardo al rosso, destra piena, per sinistra piena, 50, è uguale, sinistra veloce, 50, alla pianta, sinistra 3, coperta lunga, vai 50, destra veloce, per al rosso, ritardo, destra 3, ripeto, al rosso, ritardo, destra 3, per attenzione, cartelli, subito, destra 2, video, per sinistra veloce, sinistra veloce, tranquillo, 50, scende molto, destra 2, pulito, 2 pulito, 40, scende, e sinistra 2, pulito, 2 pulito, 200, scende, destra piena con pressione, per destra piena, vai 300 a pista, sinistra, sinistra piena scende, per destra piena, vai, vai, vai 200, ok è saltata la marcia? si